Cominciamo dalla riete. I rapporti si distendono, soprattutto quelli di carattere sentimentale. Non è il caso di essere sospettosi perché la persona amata ha dimostrato più che ampiamente il suo attaccamento nei vostri confronti. Toro, giocatevi bene le vostre carte se volete trascinare il partner in un vortice di sensuale complicità. Questa domenica promette bene e voi potreste porre rimedio a qualche errore compiuto negli ultimi tempi. Gemelli, la ricerca della perfezione non vi sta conducendo molto lontano, perciò fareste meglio apprendere ciò che passa il convento senza aspettarvi troppe cose dal destino. Cancro, potete contare su una tranquilla domenica in cui potrete finalmente tirare un po' di fiato. Il lavoro finalmente diventa meno pressante e anche la vita di coppia vi concede un bel respiro di sollievo. Leone, siete stanchi e dovete necessariamente ricaricare le batterie se volete ritrovare il vostro benessere sia fisico che psicologico, perciò evitate di fare mille progetti e gustatevi un po' di sana pigrizia. Vergine, oggi siete pieni di buone intenzioni, perciò partite con l'intento di mettere ordine in casa, di fare spese, però man mano che la giornata passa potreste avere voglia solo di stare tranquilli in dolce compagnia. Bilancia, non perdete l'opportunità di recuperare un'amicizia che si sta sfilacciando col tempo, quindi organizzate qualcosa di carino in grado di farvi riallacciare alcuni bei contatti. Scorpione, avrete voglia di starvene un po' per i fatti vostri durante questa domenica in cui potreste essere poco propensi a darvi agli altri. Un invito potrebbe obbligarvi a uscire dal guscio, vedrete che alla fine ne sarete contenti. Sagittario, non perdete il vostro tempo a inseguire qualcuno che non sembra particolarmente interessato alla vostra compagnia. Forse sarebbe meglio se vi dedicaste di più agli amici o a fare un po' di attività sportiva. Capricorno, la domenica si annuncia divertente e ricca di stimoli, riceverete un invito che potrebbe riportare nella vostra vita qualcuno già incontrato in passato. Seguite l'istinto, saltate su in macchina e andate dove vi porta il cuore. Acquario, riposate durante questa domenica in cui avrete bisogno di ritrovare la giusta armonia con voi stessi. Una bella giornata con amici sinceri sarà per voi un autentico toccasana. Pesci, sarete simpatici e ben disposti nei confronti degli altri. Ci saranno parecchi programmi allettanti tra cui sarà difficile scegliere quello migliore. La sera, invece, passatela nel calore di casa vostra a indulgere nella vostra amata pigrizia insieme a chi vi vuole bene.